stai per ascoltare la poesia scritta di getto su un tema improvvisato al momento il titolo è budino l'autore è marco cassiano tocco lentamente non si muove ma sorride silente tocco con forza e sei lì reattivo come sempre ti guardo effimero strutturato con quelle pendici lisce senza orizzonti ma punti in alto budino mio mi viene tanta voglia e sei mio in un boccone grazie